tutto noto tutto bianco corpo nudo bianco un metro gambe aderenti come cucite luce calore suolo bianco un metro quadrato mai visto muri bianchi un metro per due soffitto bianco un metro quadrato mai visto corpo nudo bianco fisso solo gli occhi appena corpo nudo bianco fisso solo gli occhi appena traccia in trico grigio pallido quasi bianco su bianco mani pendenti aperte palmo avanti piedi bianchi talloni uniti angolo retto luce calore facce bianche radianti corpo nudo bianco fisso fisso altrove traccia in trico segni senza senso grigio pallido quasi bianco corpo nudo bianco fisso invisibile bianco su bianco solo gli occhi appena azzurro pallido quasi bianco testa globo in alto occhi azzurri pallido quasi bianco fisso avanti silenzio dentro brevi momenti appena quasi mai tutti noti traccia in trico segni senza senso grigio pallido quasi bianco su bianco gambe aderenti come cucite talloni uniti angolo retto solo tracce risolte da tenere grigio pallido quasi bianco su bianco luce calore muri bianchi radianti un metro per due corpo nudo bianco fisso un metro hop fisso altrove traccia in trico segni senza senso grigio pallido quasi bianco piedi bianchi invisibili talloni uniti angolo retto solo gli occhi risolti dati azzurro azzurro pallido quasi bianco mormorio appena quasi mai un secondo forse non il solo dato rosa appena corpo nudo bianco fisso un metro bianco su bianco invisibile luce calore mormorio appena quasi mai sempre uguali tutti noti mani bianche invisibili pendenti aperte palmo avanti corpo nudo bianco fisso un metro hop fisso altrove solo gli occhi appena azzurro pallido quasi bianco fisso avanti mormorio appena quasi mai un secondo forse un esito testa globo in alto occhio azzurro pallido quasi bianco bing mormorio bing silenzio bocca come cucita filo bianco invisibile bing forse una natura un secondo quasi mai questo nel ricordo quasi mai muri bianchi ciascuno una traccia in trigo segni senza senso grigio pallido quasi bianco luce calore tutto noto tutto bianco invisibili intersezioni delle facce bing mormorio appena quasi mai un secondo forse un secondo questo nel ricordo quasi mai piedi bianchi invisibili talloni uniti angolo retto hop altrove non un suono mani pendenti aperte palmo avanti gambe aderenti come cucite testa globo in alto occhi azzurro pallido quasi bianco fisso avanti silenzio dentro hop altrove dove da sempre se no si saprebbe solo gli occhi solo irrisolti dati azzurro fori azzurro pallido quasi bianco solo colore fisso in avanti tutto noto tutto bianco facce bianche radianti bing mormorio appena quasi mai un secondo tempo siderale questo nel ricordo quasi mai corpo nudo bianco fisso un metro fisso altrove bianco su bianco invisibile cuore respiro non un suono mani pendenti aperte palmo avanti gambe aderenti come cucite testa globo in alto azzurro pallido quasi bianco fisso avanti silenzio dentro hop altrove dove da sempre se no non si saprebbe solo gli occhi soli irrisolti dati azzurri fori azzurro pallido quasi bianco solo colore fisso avanti tutto noto tutto bianco facce bianche radianti bing mormorio appena quasi mai un secondo tempo siderale questo nel ricordo quasi mai corpo nudo bianco fisso un metro fisso altrove bianco su bianco invisibile cuore respiro non un suono solo gli occhi dati azzurro azzurro pallido quasi bianco fisso avanti solo colore soli irrisolti solo gli occhi dati azzurro pallido quasi bianco fisso avanti solo colore soli irrisolti invisibili intersezioni delle facce una sola radiante bianca all'infinito se no si saprebbe naso orecchi fori bianchi bocca filo bianco come cucita invisibile bing mormorio appena quasi mai un secondo sempre uguali tutti noti dato rosa appena corpo nudo bianco fisso invisibile tutto noto fuori dentro bing bing forse una natura un secondo con immagine stesso tempo un po meno azzurro e bianco nel vento soffitto bianco radiante un metro quadrato mai visto bing forse qui un esito un secondo bing silenzio solo tracce risolte da tenere in trico grigio segni senza senso grigio pallido quasi bianco sempre uguali bing forse non solo un secondo con immagine sempre uguale stesso tempo un po meno questo nel ricordo quasi mai bing silenzio cadute rose appena unghie bianche risolte lunghi capelli caduti bianchi invisibili risolti invisibili cicatrici stesso bianco delle carni ferite rose appena in passato bing immagina appena quasi mai un secondo tempo siderale azzurro e bianco nel vento testa globo in alto naso orecchi fori bianchi bocca filo bianco come cucita invisibile risolta solo gli occhi dati azzurri fisso avanti azzurro pallido quasi bianco solo colore soli irrisolti luce calore faccia bianca radianti una sola radiante bianca all'infinito se no si saprebbe bing una natura quasi mai un secondo con immagine stesso tempo un po meno sempre uguale azzurro e bianco nel vento traccia in trico grigio pallido occhi fori azzurro pallido quasi bianco fisso avanti bing forse un senso appena quasi mai bing silenzio bianco nudo un metro fisso fisso altrove non sono gambe aderenti come cucite talloni uniti angolo retto mani pendenti aperte palmo avanti testa globo in alto occhi fori azzurro pallido quasi bianco fisso avanti silenzio dentro altrove dove da sempre se no si saprebbe bing forse non solo un secondo con immagine stesso tempo un po meno occhio nero e bianco socchiusi lunghe cilie supplichevole questo a memoria quasi mai in lontananza tempo lampo tutto bianco risolto tutto in passato lampo muri bianchi radianti senza tracce occhi colore ultimo hop bianchi risolti hop fisso ultimo altrove gambe aderenti come cucite talloni uniti angolo retto mani pendenti aperte palmo avanti testa globo in alto occhi bianchi invisibili fisso levanti risolti dato rosa appena un metro invisibile nudo bianco tutto noto fuori dentro risolto soffitto bianco mai visto bing in passato appena quasi mai un secondo suolo bianco mai visto forse così bing in passato appena forse un senso una natura un secondo quasi mai azzurro e bianco nel vento questo nel ricordo mai più facce bianche senza tracce una sola radiante bianca all'infinito se no si saprebbe luce calore tutto noto bianco cuore respiro non un suono testa globo in alto occhi bianchi fissi avanti vecchio bing mormorio ultimo forse non il solo un secondo occhio appannato nero e bianco socchiuso lunghe cilia supplichevole bing silenzio hop risolto